Sindaco, l'ultima volta che ci siamo visti in merito al problema del trasferimento della brigata di cavalleria Pozzolo del Friuli, le avevo chiesto cosa pensava il suo Rauma preferito. Il suo Rauma preferito all'epoca diceva Ni. Oggi la situazione com'è? La situazione sembra peggiorata improvvisamente perché non si parla più di trasferimento della brigata, si tratta della soppressione della brigata, cioè il reparto verrebbe sciolto e i reparti dipendenti verrebbero incorporati in altre brigate. Questo vorrebbe dire la morte della grande unità e vorrebbe dire anche che Gorizia resterebbe priva di presenza militare dopo circa 70 anni di presenza sempre nutrita e sempre importante. È un'offesa alla città, è un'offesa al suo patriottismo, è un'offesa che non possiamo assolutamente tollerare. Al di là dell'aspetto economico che è importantissimo, c'è anche questo aspetto morale che ci induce a far sì che percorreremo tutte le strade possibili ed immaginabili per impedire che questo avvenga. Qualcuno dice che a Roma fanno orecchie da mercante, lei cosa risponde? Rispondo che probabilmente lo Stato Maggiore Esercito e il Ministero della Difesa stanno approfittando della chiusura delle Camere, dell'assenza dei parlamentari a Roma per fare una specie di colpo di mano e questo non lo tollereremo